DA MAREO! MEMMEMMMMEN... sociales NO !! LIS SILI LLIS NO LLII li mi faccio male VAI VAI MI FACCIO MALE NOOO NOOO AIUTO ciao eccoli alle rarre maggio aaaaaól come come on come on lukies haiota Che sei fatto? Scusa nulla, ma provateci a casa Io sono Hector Senna A Instagram al massimo Vabbè io sono infatti insonale Porca trottola Sontra e dite Tom Anche perché hai Tom non avete il carrello E giù, dai, rimontati Dio maiale Eccoli Partenza eh Ricordatevi di dare la cia sempre qua Qui c'è la contromano Aspetta Dice 3, 2, 1 51 Non, non, non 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 C'è più più Marco E' ne va E' ne va E' ne va Struzione Mi sbagliato Ti deve un penno Scusa Ci puoi studiare Ci puoi studiare Dio, struzione Dio, struzione La città Si E' ne va Vi Si Il Vi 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 Grazie.